Il mercato, il mercato Maaprik, maaprik Giungo a Maaprik Maaprik, le emozioni di Maaprik Ed eccolo il tramonto di Wiwak Piove di bestia qua, form I tinti dell'aeroporto di Wiwak Giungo alla capitale del Papa Nuoquineo Molto salvaggia È il Parlamento di Port Mosby Capitale è Museo Nazionale Port Mosby, Papa Nuoquineo Sventola la bandiera della Papa Nuoquineo È il vecchio Parlamento Port Mosby, Papa Nuoquineo United Church, le emozioni di essere Port Mosby La cattedrale di Saint Mary Mi trovo a Paul Mosby Una delle capitali più pericolose al mondo Papa Nuoquineo E i pen building E i pen building Le grandi emozioni Paul Mosby Cochi Village Emozione di essere a Cochi Village Il mercato del pesce Dai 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 la tua Il mercato di Paul Mosby E la pizze Ma che belle Le sensazioni Campi da pallavolo a gogo E allora Un saluto e l'amici Volola apartment Tempugioso oggi qui a Port Mosby Papa Nuoquineo Non male questo hotel Per essere in Papa Nuoquineo Poi Nia Poi Nia Poi Nia